Quando il tempo ritorna censore, bussa alle porte del giornacuzzino, inesorabile forza, rimembre il dolore, l'impiango l'assenza del pensiero divino, il ticchettio dei passi nel buio della notte scorta i pensieri del poeta segnati sulla carta, luminosi come l'alba e inabbissati nell'amore, nella notte eterna della morte. Tormentata anima senza temenza, hai scrutato gli universi del sapere, innamorata dell'amore per la conoscenza, paghi senza colpa l'infelice conto dell'abissa, tu, poeta della luce. Ma in ogni momento penso a te, caro poeta dell'amore, alla forza bruta che inabbissa il sentiero della luce, sconfitta dalla poesia, il tuo canto vittorioso pone fine all'irruzione del dolore. Grazie